2, 1, vai! 50, destra 4, 60, inversione sinistra in piazza, 80, shigan sinistra, sinistra 3, sinistra 3, in destra 4, lunga lunga diventa 3, ripeti? Lunga lunga diventa 3, destra 4, lunga lunga diventa 3, in sinistra 3, lunga lunga diventa 3, in sinistra 3, lunga sul ponte chiude, Sul ponte chiude Ottanta Tornante destro Cinquanta Sinistra tre meno Ottanta Destra tre meno Destra tre meno In sinistra cinque In piega destra E subito stacca per tornante Sinistro sale Subito stacca per tornante sinistro sale Piega destra Sale cinquanta Piega sinistra in piega destra Cento Piega sinistra per piega destra Piega sinistra per piega destra In destra due In destra due qua Vai cento Alle piante Sinistra tre meno chiude alla fine Ripeto alle piante Sinistra tre meno chiude alla fine Meno chiude alla fine In sinistra tre Sinistra tre Sali sul dosso Tieni centro Pie ottanta Sinistra tre Per destra quattro Diventa tre sale Ripeto Destra quattro Diventa tre sale Pie sessanta Sessanta Al palo Sinistra tre meno Al palo Sinistra tre meno Pie cento a vista Tossati Alle piante Destra quattro per destra Tre Tieni Ripeto Destra quattro per destra Tre Tieni In sinistra quattro lunga Sconnessa Sinistra quattro lunga Sconnessa Per destra quattro più Sporca Destra quattro più Sporca In sinistra tre più sale Sinistra tre più sale Vai cento cinquanta A vista Tossati Al muro Sinistra tre meno sale Ripeto Sinistra tre meno sale Destra quattro Attenzione Non tagliare Sconnessa Attenzione Sconnessa Non tagliare Sessanta Al palo Sinistra tre scende In destra tre Sporca Scendi Al rail Attenzione Non tagliare Sinistra due Sporca Cinquanta Sconnessi E dossati Per destra quattro Al dosso Tieni destra Ai valetti Destra quattro Ai valetti Destra quattro Scende scomposta Piega destra Sconnessa Cinquanta Al palo Sinistra tre In sinistra tre meno Piega destra Al palo Sinistra tre In sinistra tre meno Per destra cinque Sconnessa Sporca Cinquanta Allo stop Sinistra due Scende Vai cento Al rosso Destra tre Scende Al palo Imposta Sinistra tre meno Scende Sessanta Sinistra tre meno Scende Sessanta Al rail Destra quattro Per sinistra quattro Destra quattro Per sinistra quattro In sinistra tre sale Sinistra tre sale Destra quattro In sinistra quattro Per destra quattro Al dosso Tieni sinistra Scende Destra quattro Al dosso Tieni sinistra Scende Sinistra tre In sinistra due Scende Sinistra due scende Vai centocinquanta Sconnessi Tornante destro Centocinquanta Sconnessi Tornante destro Al rail Piega destra lunga In piega sinistra Allo specchio Destra tre meno In sinistra due Destra tre meno In sinistra due Cento scende Piega destra Per sinistra tre Piega destra Per sinistra tre In destra tre meno Destra tre meno In sinistra quattro In destra tre Apre Cento scendi Attenzione Shigan Entra sinistra Tre barriere E va allo specchio Inversione Destra scende Cento tossati Al dosso Tieni centro Per piega sinistra In piega destra Piega sinistra Piega destra Centocinquanta Per destra cinque sale Destra cinque sale Dosso Tieni centro Al muro Imposta destra Quattro Più sul dosso Destra quattro Più sul dosso Centocinquanta Destra cinque In sinistra quattro Destra cinque In sinistra quattro Piega destra Piega sinistra Al dosso Vai cento Vai cento Piega destra Per sinistra tre Attenzione sul dosso Non tagliare Sinistra tre Attenzione sul dosso Non tagliare Sessanta tossati sale Piega destra Al dosso Sinistra quattro Sinistra quattro Ottanta sconnessi Al dosso Piega destra Vai cento Sul dosso Piega sinistra Per piega destra Attenzione doppio dosso Attenzione al doppio dosso Per sinistra quattro Cento sinistri Piega destra In piega sinistra Per destra cinque sale Piega sinistra al dosso Vai cinquanta Destra quattro In sfiora sinistra Destra quattro In sfiora sinistra Mantieni sinistra Per destra quattro sale Ok Destra quattro sale Dosso Tieni centro Piega destra In destra tre In sinistra due Due tempi Ok In destra tre Diventa due Ripeto Destra tre Diventa due In sinistra tre In destra due Tieni Destra due Tieni qua Sale cento Tossati Al dosso Tieni centro Fai trenta Piega sinistra Per sinistra tre Attenzione non tagliare Piega sinistra Per sinistra tre Attenzione non tagliare Piega destra Per destra quattro Sconnessa Cinquanta Cinquanta sconnesso Sinistra tre Attenzione non tagliare Trenta Piega destra Tieni Sale Sessanta Sconnessi Al dosso piega sinistra E vai Ottanta sconnessi Alla casa Piega destra Alla casa Piega destra Piega destra Ancora Vai Sessanta Attenzione al cartello Sinistra due In destra due Scende Sessanta Piega destra Alto rosso Destra due Per sinistra Tre scende Destra due Per sinistra Tre scende Attenzione stacca Per destra Uno sporca Sale Quaranta Al dosso Mantieni destra Quaranta Sinistra Quattro Lunga sporca In piega destra In piega sinistra In destra Cinque sporca Piega destra Piega sinistra Destra cinque sporca In destra Quattro più Per destra Quattro meno Vai Sessanta All'olivo Piega destra All'olivo Piega destra Dosso Mantieni centro Attenzione scende In piega destra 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 Quattro in subito Tornante sinistro Porca troia Ma se poteva Spostamo No Per destra Cinque Sale Destra tre E stacca Per tornante sinistra E stacca per tornante sinistra Oh mannaggia la Matoschka Piega sinistra Piega sinistra Piega sinistra Sconnessa In destra tre Per piega sinistra Destra tre In piega sinistra Per piega destra In destra quattro Per piega destra In destra cinque In sinistra quattro Destra cinque In sinistra quattro Eccola la sinistra quattro Dopo il palo Piega sinistra Vai Sessanta scompone, sinistra quattro, lunga, sale ottanta, sconnessi, sinistra quattro, lunga, sale ottanta, sconnessi, per destra quattro, cento, tieni destra, sconnesso, destra quattro, cento, tieni destra, sconnesso, imposta, sinistra tre, lunga, taglia poco, sinistra tre, lunga, taglia poco, per piega destra, al dosso, tieni sinistra, in destra 4 vai tranquillo scende 60 sconnessi ai paletti, sinistra 4 sconnessa, scende lunga sinistra 4, sconnessa, scende lunga in sinistra 3, per destra 3 sinistra 3, per destra 3 in sinistra 3 piega destra, vai, 80 sconnessi mantieni sinistra, per piega destra scende, sinistra 3 piega destra, scende sinistra 3 60 scompone per destra 4, lunga lunga alla fine vaffanculo